Turquia, uma ponte entre continentes, religiões e culturas, foi o destino que o Papa Francisco escolheu para a 6ª viagem internacional do pontificado, um local onde deixou vários apelos contra o terrorismo e o fundamentalismo, lembrando as vítimas das muitas guerras no Médio Oriente. Francisco foi recebido pelas autoridades políticas do país em Ankara, começando por sublinhar o papel da Turquia como ponte e a sua responsabilidade no combate ao extremismo, particularmente visível na ação do Daesh, o autoproclamado Estado Islâmico. Veramente tragica è la situazione in Medio Oriente, specialmente in Iraq e Siria. Tutti soffrono le conseguenze dei conflitti e la situazione umanitaria è angosciante. Penso a tanti bambini, alle sofferenze di tante mamme, agli anziani, agli sfollati e ai rifugiati, alle violenze di ogni tipo. Particolare preoccupazione desta il fatto che, soprattutto a causa di un gruppo estremista e fondamentalista, intere comunità, specialmente, ma non solo, i cristiani e i yazidi, hanno patito e tuttora soffrono violenze disumane a causa della loro identità etnica e religiosa. Non possiamo qui non ricordare le numerose ingiustizie e persecuzioni che colpiscono quotidianamente le minoranze religiose e particolarmente cristiane in diverse parti del mondo. Comunità e persone che si trovano ad essere oggetto di barbare violenze, cacciate dalle proprie case e patrie, vendute come schiave, uccise, decapitate, crocefisse e bruciate vive sotto il silenzio vergognoso e complice di tanti. Um cenário testemunhado na primeira pessoa pela irmã Hanan Youssef, que no Líbano acolhe milhares de refugiados. A imagem do desespero e da falta de esperança fica marcada no seu coração e desafia a ação de quem pode travar esta tragédia. Ils partent massivement, sans espoir de retour, sans volonté de retour. Ils ne veulent plus retourner. Ils ont tellement souffert qu'ils ne veulent plus entendre parler de l'Irak. Alors ce qui se passe en Syrie aussi, c'est vraiment de ne jamais vu. Ça fait 2 ans que cette guerre dure et que toute la population fuit vers la Jordanie, vers la Turquie bien sûr, mais surtout vers le Liban. On accueille à peu près 2000 personnes par mois dans des structures très primaires. C'est des containers, ce n'est pas des constructions, des beaux constructions et tout ça, non, c'est des containers au bord de la route parce qu'on n'a pas les moyens, on n'a pas le droit de construire. C'est un bidonville très pauvre, on n'a pas le droit de le construire. La municipalité nous a donné un bout de terrain, on a mis des containers, mais on les a retapés et on les utilise comme dispensaires. A irmã Ana apela à oração dos católicos ocidentais e, em particular, de Portugal, a que os libaneses estão ligados pela devoção a Santo António e a Nossa Senhora de Fátima. Pour toi, Seigneur, tous les jours, nous expérimentons la détresse, la croix, la faim, mais nous sommes vivants grâce à toi parce que tu nous aimes. C'est vraiment notre seul secours actuellement. Nous sommes persécutés de tous côtés. Nous vivons dans une situation d'insécurité complète et devant ce silence des grandes puissances, nous n'avons que notre seul recours, notre seul refuge, notre seule force, c'est le Seigneur. Nous avons besoin de prière. Oui, les chrétiens d'Occident doivent actuellement faire des chaînes de prière pour leurs frères en Orient.
Francisco levou esta preocupação ao Palácio Presidencial de Ankara, onde quis condenar o terrorismo e as perseguições contra minorias religiosas, em particular os cristãos, na Síria e no Iraque, antes de recordar que centenas de milhares de pessoas têm sido tiradas à força das suas casas. La Turchia, accogliendo generosamente una grande quantità di profughi, è direttamente coinvolta dagli effetti di questa drammatica situazione ai suoi confini e la comunità internazionale ha l'obbligo morale di aiutarla nel prendersi cura dei profughi. Insieme alla necessaria assistenza umanitaria non si può rimanere indifferenti di fronte a ciò che ha provocato queste tragedie. Nel ribadire che è lecito fermare l'aggressore ingiusto, sempre però nel rispetto del diritto internazionale, voglio anche ricordare che non si può affidare la risoluzione del problema alla sola risposta militare. O segundo dia da viagem, já em Istambul, começou com uma visita à Mesquita Azul, onde, à imagem de Bento XVI, o Papa Francisco se descalçou e se manteve em adoração silenciosa, virado para Meca, durante mais de 1 minuto. Nel secondo giorno ho visitato alcuni luoghi simbolo delle diverse confessioni religiose presenti in Turchia. L'ho fatto sentendo nel cuore l'invocazione al Signore, Dio del cielo e della terra, Padre misericordioso dell'intera umanità. Credo che, almeno io credo sinceramente, che non si può dire che tutti gli islamici sono terroristi, non si può dire. E come non si può dire che tutti i cristiani sono fondamentalisti, perché noi ne abbiamo anche, in tutte le religioni sono questi gruppetti, no? E io ho detto al Presidente, ma sarebbe bello che tutti i leader islamici, siano leader politici, leader religiosi e leader accademici, dicano chiaramente e condennino quello, no? Perché questo aiuterà alla maggioranza del popolo islamico a dire no, davvero, ma dalla bocca dei suoi leader, no? Mais tarde, na única celebração pública para a comunidade católica, Francisco desafiou os vários membros da Igreja, nos seus diversos ritos, a construir a unidade entre si, rejeitando qualquer postura defensiva. È investita dal vento dello Spirito che non trasmette un potere, ma abilita ad un servizio di amore, un linguaggio che ciascuno è in grado di comprendere. Nel nostro cammino di fede e di vita fraterna, più ci lasceremo guidare con umiltà dallo Spirito del Signore, più supereremo le incomprensioni, le divisioni e le controversie. Saremo segno credibile di unità e di pace, segno credibile che il nostro Signore è risorto, è vivo. A reta final da viagem centrou-se no diálogo com o Patriarcado Ecuménico de Constantinopla, da Igreja Ortodoxa, em vários encontros com Bartolomeu I, primus inter pares no mundo ortodoxo, a quem o Papa pediu que o abençoasse a si e à Igreja de Roma. Andrea e Pietro hanno ascoltato questa promessa.
hanno ricevuto questo dono. Erano fratelli di sangue, ma l'incontro con Cristo li ha trasformati in fratelli nella fede e nella carità. In questa sera gioiosa, in questa preghiera vigilare, vorrei dire soprattutto fratelli nella speranza, e la speranza non delude. Quale grazia e santità poter essere fratelli nella speranza del Signore risorto. Quale grazia e quale responsabilità poter camminare insieme in questa speranza, sorretti dall'intercessione dei santi fratelli apostoli Andrea e Pietro, di sapere che questa comune speranza non delude, perché è fondata non su di noi e sulle nostre povere forze, ma sulla fedeltà di Dio. E vi chiedo un favore, di benedire me e la Chiesa di Roma. Os dois responsáveis, que sublinharam os avanços rumo à comunhão plena entre as duas igrejas, mostraram a sua preocupação com o cristianismo no Médio Oriente, numa declaração conjunta. Francisco e Bartolomeu denunciaram a dramática situação dos cristãos e de todos aqueles que sofrem no Médio Oriente, algo que exige não só uma oração constante, mas também uma resposta apropriada por parte da comunidade internacional. Ambos sustentam que não é possível resignar-se com o Médio Oriente sem cristãos, que ali professaram o nome de Jesus durante 2000 anos. Ho rinnovato con Sua Santità Bartolomeo I l'impegno reciproco a proseguire sulla strada verso il ristabilimento della piena comunione tra i cattolici e ortodossi. Insieme abbiamo sottoscritto una dichiarazione congiunta, ulteriore tappa di questo cammino. Questa mia visita avviene qualche giorno dopo la celebrazione del 50° anniversario della promulgazione del decreto del Concilio Vaticano II sulla ricerca dell'unità di tutti i cristiani, Unitatis Redintegratio. Si tratta di un documento fondamentale con il quale è stata aperta una nuova strada per l'incontro tra i cattolici e i fratelli di altre chiese e comunità ecclesiali. In particolare, con quel decreto la Chiesa Cattolica riconosce che le chiese ortodosse hanno veri sacramenti e soprattutto, in forza della successione apostolica, il sacerdozio e l'Eucaristia, per mezzo dei quali restano ancora unite con noi da strettissimi vincoli. Conseguentemente si afferma che per custodire fedelmente la pienezza della tradizione cristiana e per condurre a termine la riconciliazione dei cristiani di Oriente e Occidente è di somma importanza conservare e sostenere il ricchissimo patrimonio delle chiese di Oriente. Voglio assicurare a ciascuno di voi che per giungere alla meta sospirata della piena unità, la Chiesa Cattolica non intende imporre alcuna esigenza, se non quella della professione della fede comune, e che siamo pronti a cercare insieme, alla luce dell'insegnamento delle Scritture e dell'esperienza del primo millennio, le modalità con le quali garantire la necessaria unità della Chiesa nelle attuali circostanze. L'unica cosa che la Chiesa Cattolica desidera e che io ricerco come Vescovo di Roma,
la Chiesa che precede nella carità e la comunione con le Chiese ortodosse. O Papa denunciou o pecado gravíssimo da guerra, recordando as vítimas dos países vizinhos, numa alusão indireta à ação dos jihadistas do Daesh. Turbare la pace di un popolo, commettere o consentire ogni genere di violenza, specialmente su persone deboli e indefese, è un peccato gravissimo contro Dio, perché significa non rispettare l'immagine di Dio che è nell'uomo. La voce delle vittime dei conflitti ci spinge a procedere speditamente nel cammino di riconciliazione e di comunione tra i cattolici ed ortodossi. Na bagagem, o Papa levava a preocupação com os refugiados das guerras no Médio Oriente, um drama que tinha denunciado no Parlamento Europeu e que quis colocar no centro da sua viagem como um gesto último e simbólico. Quale dignità esiste quando manca la possibilità di esprimere liberamente il proprio pensiero e di professare senza costrizione la propria fede religiosa? Quale dignità è possibile senza una cornice giuridica chiara che limiti il dominio della forza e faccia prevalere la legge sulla tirannia del potere? Quale dignità può mai avere un uomo o una donna fatto oggetto di ogni genere di discriminazione? Quale dignità potrà mai trovare una persona che non ha il cibo o il minimo essenziale per vivere e peggio ancora, che non ha il lavoro che lo unge di dignità? Promuovere la dignità della persona significa riconoscere che essa possiede diritti inalienabili di cui non può essere privata ad arbitrio di alcuno e tantomeno a beneficio di interessi economici. Ultimo incontro, ma questo è stato bello e anche doloroso. L'ultimo incontro è stato quello con un gruppo di ragazzi profughi, ospiti dei salesiani. Era molto importante per me incontrare alcuni profughi dalle zone di guerra del Medio Oriente, sia per esprimere loro la vicinanza mia e della Chiesa, sia per sottolineare il valore dell'accoglienza in cui anche la Turchia si è molto impegnata. E preghiamo per tutti i profughi e rifugiati e perché siano rimosse le cause di questa dolorosa piaga. A religiosa libanesa Anam Youssef considera que o silêncio do Ocidente está a ajudar os extremistas do Médio Oriente, que perseguem as populações, em particular as minorias cristãs, a criar um cenário de barbárie. Le silence nous tue. Ce silence sur ce sujet vraiment nous tue. Comme si la personne humaine n'a plus de valeur, c'est seulement les intérêts des grandes puissances qui comptent. Et des milliers de vies se cassent tous les jours, des milliers de gens perdent leur vie tous les jours, des milliers de femmes sont vendues sur le marché. Et vraiment ce silence qui est accablant, vraiment. A irmã Ana é responsável pelo Centro de Saúde de Santo António, que se transformou nos últimos tempos num ponto de encontro para os refugiados oriundos da Síria e Iraque. Segundo a religiosa,
Os problemas na região dizem respeito a todo o mundo, porque o terrorismo pode estar em todo o lado, sem controlo. Ce qui se passe vraiment nous laisse un peu très surprise avec cette atrocité, cette barbarie à laquelle nous sommes retournés. C'est l'époque des barbares. Imaginez par exemple quand du jour au lendemain, on te prend tout, ta maison, tes biens, toute ta vie, toute ton histoire, toute ta culture, on te prend tout et on te dit vas-y, tu n'as plus le droit de rester ici. Au nom de quoi? Anang Youssef confessa que não consegue suportar, como irmã do Bom Pastor, a venda pública de mulheres nos mercados, como se a vida humana já não tivesse valor. On le vend comme on vend une chaise, une table, ou sorry pour le mot, comme on vend un animal. Dans quelle époque nous vivons? Comment ces atrocités peuvent avoir lieu et personne ne dit quoi que ce soit? Purtroppo la pace è ancora troppo spesso ferita. Lo è in tante parti del mondo dove imperversano conflitti di vario genere. Lo è anche qui in Europa dove non cessano tensioni. Quanto dolore e quanti morti ancora in questo continente che anela alla pace, eppure ricade facilmente nelle tentazioni di un tempo. È perciò importante e incoraggiante l'opera del Consiglio d'Europa nella ricerca di una soluzione politica alle crisi in atto. La pace però è provata da altre forme di conflitto, quali il terrorismo religioso e internazionale che nutre profondo disprezzo per la vita umana e miete in modo indiscriminato vittime innocenti. Tale fenomeno è purtroppo foraggiato da un traffico di armi molto spesso indisturbato. As palavras de alerta e de condenação do Papa são fundamentais, mas servem acima de tudo como um ponto de partida. É preciso agir para superar o terrorismo, a intolerância e o ódio que se escondem por trás de supostas justificações religiosas. Nisso, como Francisco tem insistido, cristãos e muçulmanos têm de assumir um papel central, a partir dos elementos comuns entre as duas religiões, apesar de serem vividos segundo as suas próprias tradições. Só no diálogo entre todas as religiões e homens de boa vontade se pode inverter um caminho que, no seu absoluto desprezo pelo ser humano, leva à morte e ignora o desígnio de Deus para a humanidade. Ora vi invito a rendere grazie al Signore per la sua realizzazione e perché possano scaturire frutti di dialogo sia nei nostri rapporti con i fratelli ortodossi, sia in quelli con i musulmani, sia nel cammino verso la pace tra i popoli.